3 3 3 3 1 2 1 2 3 Dammi tre parole sole, cuore, amore dammi un paccio che non fa parlare 1 2 E' l'amore che ti vuole, prendere o lasciare, stavolta il donno parlo, scappa rire. Sono le istruzioni, per muovere le mani, non siamo mai così vicini. Rire. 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 3, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Dammi tre parole, sole, cuore, amore, dammi un bacio che non fa parlare. E' l'amore che ti vuole prendere o lasciare, stavolta do non farlo di scappare Sono le istruzioni per muovere le panie, non siamo mai così vicini Ah, ah